Cornelia, dico te, optimam uxorem futuram esse oppure fore. Fore è l'altra forma dell'infinito futuro. Cornelia, dice il padre rivolto alla figlia, dico che sarai un'ottima moglie. Se nella reggente c'è una forma verbale al presente, l'infinito futuro si traduce con un indicativo futuro semplice. Il nonno, rivolto a Cornelia, dice: Cornelia, dicebam te optimam vestalem futuram esse. Cornelia, io dicevo che tu saresti stata un'ottima vestale. Se nella reggente c'è una forma verbale al passato, l'infinito futuro si traduce con un condizionale passato. Saresti stata. That's all, folks.